Io sono nel capo della scuderia Un soldatino Un mio soldatino Torna subito qui piccoletto Quella faccia io ti ammazzo Mi faccio diventare alto quanto un soldo di caccia Sono un attimo Nanerottolo fermati Dammi la pozione ho detto Fermati che mi stai uccidendo nanerottolo Porca miseria No fermati fermati basta ok ok Vieni qua sopra sei troppo divertente Oh mio dio sembri un peluche Ma sei minuscolo Guarda quanto un blocco sono più basso di un blocco Sei minuscolo in confronto a me Piccoletto beccati questo Ah io però fai male anche se sei piccolo No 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 Nella botta è piccola c'è il vino buono Lo sanno tutti Guarda che sei tu che hai iniziato a bere porca miseria Io? Sì non ti ricordi che abbiamo trovato quel cavolo di villaggio Devo essere io incavolato con te Sì ma tu poi mi hai fatto una pozione Mi hai detto tieni con il titolo di Rain Normale Eh infatti lo vedo Eh vabbè almeno Non riesco a vederti in pace Almeno io ho provato Guarda sei minuscolo Kendall No non colpirmi No non colpirmi Anche l'arte per i picciolini Ah io Ah basta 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 Guarda è minuscolo No sei piccolo No sei troppo piccolo Sei adorabile Però le frecce sono più grandi di me Ma mi sta venendo un po' fame sai No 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 Vieni qui vieni qui piccoletto Non sono commestibile Ho un brutto sapore Ho un pessimo sapore Torna subito qui piccoletto Ho un pessimo sapore Vieni qui fatti prendere Fatti prendere Ma c'è una piramide No come c'è una piramide No che cavolo stai bevendo No Oh mio dio sembra un coriglio Torna subito qua Ti prendo eh No mi prenderai mai Oh t'ho preso No mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Non mi prendi Mio dio ma sei velocissimo Torna subito qui Eh certo sono un nano Torna qui Kendall Il nanerottolo Non entrare in quella piramide Truffolo in un bocchetto Guarda No non intruffola No Dopo non ti trovo più Vieni qui Dove sei? Dove è andato? Dove cavolo è andato? Non lo vedo più Nanerottolo Ti sei Infilato qua sicuramente Sono già dentro la piramide Non ti credo Sei forse qua? No non sono là Ma dove cavolo sei? Chissà dov'è quel nanerottolo Vieni qui Fatti prendere Come vado a trovarmi? Fatti prendere piccolino Ti faccio cascare in un buco adesso Vieni qui Vieni qui Vieni qui Sono salvo No Non tazzardare a premere quel pulsante Lo faccio Non tazzardare Sono un nano pestifero Lo faccio Adesso scendo Non fare nulla Ti vengo a salvare Ok vieni scendi qua No Ti devo far tornare normale Dai dai scendi Non tazzardare Non lo faccio No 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 Se sei così No Se sei così Non fai niente Non è a pressione Così? Non è Paura Non è col peso Sto venendo su Vieni a salvarmi per favore Non infilarti in un buco Hai capito? Non lo farei mai È in anerottolo Non fare scherzi Sono un nano malefico Via No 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 Scendi giù piccolino Ti sei salvato per poco Vieni qui Perché sono piccolo Vieni qui vieni qui dai Ti salvo io Hai fame eh Dai Sì Eh ma queste costolette sono grandi quanto me Ci mangio fino a Capodanno Eh vabbè E infatti guarda È gigantesca Dai andiamo di sopra Facciamo un sì un rifuso per la notte Non so che dire No io voglio un'altra pozione Mi devi fare ritornare normale E adesso cerchiamo un'altra pozione Allora qui chiudiamo Non ho staccato di essere così basso Dai vieni ci facciamo una bella Senza Dai che non posso fare neanche le montagne russe Eh lo so però almeno puoi intrufolarti nei buchetti Così Oh no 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 come lo sai nuotare dai Sali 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 porca misera sali Aiuto Sali Sali nanerottolo forza È alta questa acqua Dai sali Oh mio dio Ma non ci tocchi qui È ovvio che non tocco sono basso Dai vieni forza ti faccio strada Vieni Andiamo No, no, qui Formica C'è una formichina Adesso ti chiamerò Kendall la formica Eh, pensa se trovo veramente una formica Sai che paura che mi fa Oh, infatti dopo puoi combattere contro una formica A galoppo delle formiche Sei alto come questo cactus Voglio provare a salire su un cavallo No, dobbiamo trovare un cavallo Dobbiamo trovare un cavallo Dobbiamo trovare un cavallo Dobbiamo trovare un cavallo Un cavallo, vediamo Tanto io la sella a cielo l'ho trovata nel tempo Veramente? Sì Oh mio Dio, di qua forse Vediamo No Ci siamo persi, bravissimo Un coniglio Aspetta, aspetta, aspetta Mi lecco il dito e vediamo dov'è Ok, dov'è? Il vento soffia di là Andiamo Di là, ok, andiamo Forza Guardate se devo seguire uno gnomo Devo seguire Guarda che mi sa che non è la strada giusta Gnomo Ma sta zitto Ora io salgo su un coniglio Sei alto come quel coniglio Andiamo, coniglio Cavalchiamo Il mini candle Si siamo persi, genio No, seguimi Ti seguirò allora Ti faccio vedere io, guarda Vedi, è di là Ma hai anche lo stomaco e il cervello più piccolo quindi adesso No, il cervello è sempre grande Ma come fa a starsi lì dentro? È sempre più grande del tuo Ah, che ridere Hai trovato la via? Sì, è questa Sei sicuro? Ah, ok, sì Sto arrivando Ma vai più piano Ma vai veloce Ma come fai ad andare così veloce? Perché sono piccolo Porca miseria, mio Dio Sei troppo veloce Lo sanno tutti, guarda Sto arrivando, sto arrivando Non c'è fretta per il ballo Kendall è diventato uno gnomo Arrivo Dove sono i cavalli? Cavalli? Non si sono Cavalli Cavalli Cavalli? Stai attento che ti fai male Erano là Eccolo Eccolo Vai Prendilo Uno gnomo Che cavalca un cavallo Voglio proprio vederlo Voglio proprio vederlo Eh, aspetta Me la faccio Però non ci arrivo Lo devi addomesticare Vai Mi fai la scaletta Vai Sali Vai Sali, vai Oh, mio Dio Sei minuscolo Sei uno gnometto Eh Dai, riprova, riprova, riprova Dai, cavallino Io ti voglio bene Dai, cavallino Non puoi arrabbiarti Eh, ma secondo me ha paura Perché dice Questa formichina Che cavolo È troppo piccolo C'ho una formica Oh, oh, sei fatta Ok, metti la sella Non si possa credere Ok, almeno così Possiamo essere alla stessa altezza Così, dai È simpatico Ce la fai Io vuoi una mano Ancala Oh, mio Dio No Ehi Anch'io voglio venire lì sopra Hai visto che adesso sono Ai, ai, ai Mi fai malissimo Mi fai malissimo Io con il mio cavallo Ma come si chiama? Oh, mamma Sei proprio un cavaliere Ti chiamo Orso Un cavallerino Un piccolino Sono un fante I fante sono piccoli Un fante Un fante cavallere Ascolta Io voglio dormire Sono veramente stanco A correrti di tutto il giorno Io invece no Ho tanta energia Eh, mi aiuti a fare una casa Almeno, dai Voglio vedere Fatti una mini casa, dai Ma tu non te lo meriti Dai, facciamoci un rifugino Vediamo se sai ancora costruire Una casa più Io non No, aspetta Falla solo tu Voglio ridere Mi fai troppo ridere Che è questo gnomo Che crea una casa Grazie per il cavallo Arrivederci Sì, tanto non ti vuole bene Ehi Prendi se riesci Gnomo No, no, no Via cavallo Via cavallo Via cavallo Sono più veloci di un cavallo Via cavallo No, no Aiutami a fare la casa Non mi rubare il cavallo Ok Oh mio Dio Voglio vederti dormire Dormi Ma che casa Ma io scusa Come faccio a dormire qua dentro È troppo piccola per me Ma che mi frega a me di te Io ci entro Kendall ma io non riesco ad entrare qua dentro È troppo piccola Eh, ma io non riesco ad entrarci Cosa? Io riesco Eh, allora Scusa Non hai pensato a me? È una casa per mani Non hai pensato a me? No Ma come no? Devo fare una mini porta Aspetta Come una mini porta? Beh Oh mio Dio Ma fa vedere i blocchi che hai in mano Sono minusco Sei proprio uno gnomo No Ok Io ora vado a dormire No, Kendall No, posso venire anche Buonanotte No, Kendall Questa è la casa degli ignomi Buonanotte No No Kendall Kendall No, che piccolino Che piccolo Sembra un bambocino Un piccolino Uno Un brutto stupido Che non mi ha fatto la casa Sì, buonanotte Vai via, gigante Eh, devo dormire fuori Per colpa tua Eh? Grazie Adesso lo spio Cioè, guardate com'è stupido Adesso gli tiro Pocca di questo Arcieri Preparatevi alla guerra Buonanotte Io sono nel capo della scuderia Un soldatino Un mini soldatino No, no, ho due cuori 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 Quanto una persona grande Oh mio Dio Ma sei cattivo così Fammi diventare di nuovo adulto Ok Eh Non ci arrivi Ti voglio prendere in giro un altro Ah Ok, ok, va bene, va bene Allora Non ci provare mai più Allora cerchiamo Un modo Per farti tornare normale Andiamo cavallino Andiamo, forza Posso salire anch'io No Ok Fai troppo ridere Sei minuscolo È comodo Sono sdraiato sul cavallo Lo so, dai, andiamo Almeno così Sei alto come me Non ti perdo Stai attento, eh Sì, sì, sì Non infilarti in quel buco Non infilarti in quel buco Non provare a infilarti Kendall Oh mio Dio Cioè, sei diventato anche un bimbo Ehi Torna subito qua Vai, vai Sono qua dentro il buco Vieni Vieni qua Entra Addio Kendall È stato bello conoscerti È stato bello conoscerti Ma di cosa parli? Ti volevo chiudere dentro Dov'è il cavallo? Dammi quel cavallo È qua Dammi quel cavallo Vieni cavallo Vieni cavallo Scaffiamo No, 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 no Torna da solo grande Brutto nonerottolo Ora ci penso io Ma come ci pensi te? No Io sono pur sempre un capo No De forze militari Prendi Ah, hai preso il cavallo Eh, lo so Prendi questo Non provarsi Ti uccido maledetto È questo È questo Brutto nono Visto cosa hai fatto Ho giocato Hai visto che Ah, io Hai visto cosa hai fatto No, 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 no Aiuto, aiuto Me ne vado Ora, ora mi sto No, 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 no Ma che cavolo sta succedendo? Kendall Sei La testa La, la, la testa Kendall Mi sto trasformando Mi sto trasformando Oh, mio Dio Me ne vado Me ne vado ragazzi Per questo video è tutto Abbiamo fatto arrabbiare Kendall Dove il cavolo è? Dove? Oh, mio Dio Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Grazie a tutti.